alzato gli occhi e ho detto, ma come, ma dove sono? Dove sono? E ho capito, cioè ho chiesto, c'era un negozio, un'edicola, vendeva i giornali, chiedo, ma scusi, ma dov'è? Perché ero vicino alla Rai, dov'è via Teulada? Ecco, dall'altra parte, lontano, deve camminare. Quanto c'è? 20 minuti, cioè 20 minuti. Quindi io in pochi secondi ho trascorso 20 minuti di distanza. Ah oui, donc il s'est transporté d'un lieu à un autre en quelques secondes, il s'est retrouvé dans un lieu qui normalement se trouve à 20 minutes. E infatti il professore gli dice, ma è normale, è successo anche a me più di una volta, dice, ci sono delle spaccature nella realtà spazio-temporale. Oui, donc il y a peut-être des trous comme ça dans l'espace spatio-temporel et on peut passer d'un lieu ou d'un moment à un autre. C'è uno scrittore italiano straordinario, un po' dimenticato, che si chiama Dino Buzzati, sì, di Milano, che raccontava questo tipo di storie dove c'erano degli strani passaggi misteriosi nelle città. C'est un peu comme ce que raconte l'écrivain Dino Buzzati, on peut passer comme ça, il y a des trous dans l'espace. Realtà misteriose nascoste. Ça raconte la physique quantique en fin de compte. Oui, bon, oui. Alors, en même temps, le désir est enfermé dans la ville, il est dans un lieu presque clos qui serait celui de la ville, et quand il a atteint ce désir, quand il en est libéré, là on se retrouve dans l'espace. Ça aussi c'était voulu dans ce cheminement métaphysique du film. Di novità e di possibilità, quindi questa cosa che gli è stata regalata gli ha fatto prendere un'altra direzione nella vita. No? Ce qui lui a été donc donné en cadeau lui a fait prendre une autre direction dans la vie et lui a ouvert un univers auquel il ne pouvait pas croire au début. E infatti lui dice, quando comincia a occuparsi del vino, dice è come iniziare un viaggio senza fine, no? Alla scoperta del vino, e il vino in qualche modo rappresenta questa universalità, questa apertura continua, perché è impossibile finire, cioè è impossibile assaggiare e scoprire tutti i vini di questo mondo, ce ne sono tantissimi, non basta una vita, no? Oui, donc il dit qu'il ne suffirait pas d'une vie d'ailleurs pour goûter tous les vins que le sommelier va pouvoir boire dans le film. Donc il atteint une dimension qui est presque plus qu'une vie. Donc là, on en arrive à ce que tu disais, à un aspect métaphysique. Ouais. Et d'ailleurs, cet aspect métaphysique, il le fait par une conversation, on pourrait dire, entre Dieu et diable, si on reste sur l'idée que Lambert Wilson est le diable avec cet archevêque, et où il y a cette notion qui est quand même assez intéressante, assez fouillée, du bien e du mal. Certo, ma infatti quando incontra questo strano vescovo alpinista c'è proprio una conversazione teologica su questa questione, dice, ma il male nella costruzione teologica non ci può essere, anche il male porta al bene in qualche modo, c'è una commistione, fanno parte dello stesso sistema. Oui, donc le bien et le mal, c'est vrai, quand il rencontre cette espèce d'évêque là, avec lequel il a une conversation théologique, on s'aperçoit que peut-être le bien et le mal sont interchangeables. E il conflitto tra di loro sta solo sulla vita terrena, sul fatto che per il diavolo è il principe del mondo, mentre il vescovo parla di un'altra vita, parla che il nostro regno non è di questo mondo, come diceva Gesù Cristo, no? Mentre per il diavolo questo è il regno dell'uomo è questo mondo. Oui, pour le diable, le règne de l'homme c'est celui-ci, de notre monde terrestre, alors que pour l'évêque et pour Jésus, la vie se situe dans d'autres mondes. Le vin, c'est aussi les désirs, les plaisirs, et donc la vie de désir, de plaisir, que l'Église réfute un petit peu quelque part. Elle dit qu'il faut qu'on reste sobre, etc. Et il y a toute cette notion-là aussi qui est développée dans le film. Si usa nella liturgia il vino, tant'è che il vino si trasforma e infatti c'è un momento nel film in cui il commissario si sveglia dopo il suo sogno
e hanno bevuto insieme una bottiglia, è rimasto poco vino, lui prende il bicchiere di Giovanni, e se lo versa nel suo bicchiere, e a questo punto si sente un battito cardiaco mentre lui beve, e poi questo cuore si ferma, è come se ci fosse stato un passaggio dall'uno all'altro. E il prossimo, cioè il commissario che riceve adesso il trasferimento a Roma, quindi è lui che entra in una dimensione, no, che nessuno ha portato questa lettera, da dove viene? Anche il suo assistente dice: ma non è venuto nessuno, è strano, no? Cioè, è strano, e questo è il preambolo, cioè potrebbe essere un'altra puntata dove il commissario viene trasferito a Roma con la mamma. Con la mamma. Oui, donc il dit qu'à un moment donné, le commissaire va boire aussi un verre de vin et que peut-être lui aussi va se transformer, va se métamorphoser et que peut-être il pourrait être un des disciples du professeur. D'ailleurs, pour pas spoiler la fin comme on dit, c'est ce qui se passe à la fin. Le passage c'est-à-dire que Giovanni devient disciple et le commissaire prend la place de Giovanni, de toute la quête qu'il a faite. Sì. Et pour reprendre justement cette idée du vin, qui est un vin de transformation, Giovanni passe par là aussi. Comme le vin, c'est au début quelque chose qui est parformé et qui peu à peu va devenir quelqu'un de meilleur et se bonifier avec le temps. Certo. Sì. Sì, che come anche il vino nell'invecchiamento, nella trasformazione migliora, e così anche il protagonista riceve questo dono che lo porta a trasformarsi e anche a fare degli errori o a essere egoista, a essere furbo, a fare delle truffe, però comunque a entrare in una dimensione diversa rispetto alla vita un po' piatta che aveva all'inizio, senza emozioni, senza entusiasmo, senza ambizione, quindi mette in movimento qualche cosa di un sistema, insomma. Oui, la vie de Giovanni est donc, c'est vrai, comme le vin qui va se transformer, qui va vieillir, qui va se bonifier, et lui c'est un peu la même chose, il menait une vie très monotone, très modeste, très banale, et à partir du moment où il était initié par le professeur, sa vie va se transformer et gagner, va s'enrichir. Il va non seulement s'enrichir, je dirais matériellement, mais il va prendre une autre dimension, comme le vin qui vieillit prend une autre dimension. Sì, faceva gioco perché è lo stesso nome dell'opera di Mozart e anche dell'evangelista che manca per chiudere il quadro, per cui il professore, quando lo deve convincere, gli presenta i suoi, dice Matteo, Marco e Luca, e poi lei si chiama Giovanni, questo è un marzemino, il vino citato nel Don Giovanni di Mozart, allora lui lo assaggia, non riesce a non... C'est un jeu entre le Don Giovanni de Mozart et puis ses disciples, les évangélistes, puisque lui deviendrait en quelque sorte le dernier des 4 évangélistes à rejoindre Luca, Matteo et Marco.